Avresti anche tu voluto vedere cascate e antichi bordi, lì, a ridosso di monti. Quanto ancora dureranno? Tu, cammini in pianura, tra occhi, gonfi di polvere e polmoni di plastica. Soffi l'anticiclone, tra cose sommerse, tronchi di ceneri e dromedari tra dume di neve. Dove sarà lei? La cercherai tra i resti di una vetreria. Ora, corsi di scuole mercati, in una mattina troppo rapida, di quel monastero cimile di chioste, ma in quella chiesa nessuno prega più per il muricista, ma ancora suono e qualcuno di notte sente il suo violino. Chissà se basteranno a sciarpa rossa, dimenticano in fretta, come gli hanno le sue parole. Baracche, per loro invenzione e propaganda, mentre ciminiere fumavano tra la neve.